abbiamo fatto circa 4.500 test, li abbiamo fatti alle persone che avevano manifestato sintomi respiratori gravi, li abbiamo fatti a persone che manifestavano sintomatologia respiratoria lieve e a tutti i contatti dei casi confermati. Noi facciamo circa 1.500 test al giorno, che è la nostra massima capacità, ma già prima che in qualche modo questa epidemia si manifestasse in Veneto, noi avevamo già trasferito la tecnologia a diversi centri. Quindi in questo momento qui in Veneto esistono perlomeno 5-6 centri che sono in grado di fare test. Chi deve fare i test adesso? Ma guardi, il test lo devono fare tutte le persone sintomatiche, che sia che abbiano una sintomatologia respiratoria grave che abbiano una sintomatologia respiratoria lieve, e tutti i contatti dei casi confermati. Ci sono due opzioni, una eliminare, una convivere col virus, va bene? Convivere col virus significa accettare che questo virus circoli all'interno della popolazione, e quindi bisogna fare grossi investimenti nello sviluppo di farmaci e di vaccini. Quindi l'obiettivo è eliminarlo adesso, perché adesso c'è una finestra di opportunità per farlo. E come si può eliminarlo? Identificando i casi, con le misure di contenimento e con la quarantena. Quindi facendo quello che si sta facendo adesso? Sì, e noi stiamo cercando anche di fare qualcosa in più, stiamo cercando di mettere insieme un gruppo di esperti dell'università nelle migliori menti di matematica, epidemiologia, intelligenza artificiale, per verificare se è possibile predire là dove il virus ancora non si è manifestato come malattia.